There ain't no secrets anymore My name's been hanging on the Emanuele Trapani va lui a gestire il ballone Playmaker Apre per Nikolic Passaggio di ritorno è proprio per Trapani Porta a passaggio 18 il blocco Libera Trapani al tiro e c'è il sorpasso dalla stella 9-11 Subito dall'altra parte la stella azzurra Che subisce fallo a Salvadori Trapani era in ascensione Subisce fallo altri due liberi Trapani si vende tutta la calma Il tiro fa segnare il 15-17 Dentro il 2-2 Di parte da Deutsch Trapani trova a prendere il corridoio Trova un canestro che vale altri due punti 17-20 Tutto chiuso Fuori per Pagano Raddoppio Qui da campo ruppa un ottimo ballone a Salvadori Trapani appoggia il canestro Vale due punti 21-24 Più 3 Per la stella azzurra Non c'è fallo Se non è il direttore di gara Può ripartire Radonic Costo costo Serve Trapani Appoggia comodo A canestro Time out Arrabbiatissimo Sabatino Versone Mialovic Passaggio per Saier Trapani Può prendersi il tiro Cerca la tripla È un invito al Noz Il numero 24 Che dimostra di avere una buona mano Di Nicolic Acceva il suo tiro Solo ferro Radóic Si vede di balzo Trapani Ancora un tentativo di tripla E seconda consecutiva 50-39 A colpi di tre Recupera Sul 50-42 la stella Si porta sul meno 8 Leo Ulaneo Scusate Trapani Accelerazione Canestro Il momento per la stella Sta segnando solo lui Passaggio a cercare Ulaneo Poi Trapani Penetrazione Fallo di Lombardo Trapani 1 su 2 per lui Trapani Un motorino Migliaia di chilometri Percorsi per lui Trapani In mezzo a 2 Fa impazzire Martino Alla fine Lo costringe al fallo Secondo tentativo 1 su 2 per Trapani Pallone sul ferro Bagnoli Ultimo tocco suo Tecnico Tecnico Bagnoli Allora Trapani Potrà Andarsi In tutto tranquillato Tirare Libero Che Bagnoli Prendersi Il pallone principle E Bagnoli 鉄 . . ,